Dal Vangelo secondo Luca. Una buona domenica a tutti in questo inizio di Avvento. Il brano evangelico che ascolteremo tra poco è stato pronunciato da Gesù nel Tempio. È l'ultima settimana della sua vita e Luca ci riferisce che ogni giorno Gesù trascorreva la giornata nel Tempio dove insegnava e poi alla sera usciva e si recava sul Monte degli Olivi e pernottava all'aperto. Il Tempio era una delle meraviglie del mondo, una delle costruzioni più famose e più belle. Era la gloria di Israele questo Tempio. E un giorno, mentre si trovava nell'atrio delle donne, qualcuno ha invitato Gesù a contemplare questa meraviglia. Si aspettavano naturalmente che Gesù condividesse la loro gioia in questa contemplazione della meraviglia del Tempio di Erode. Invece la risposta di Gesù ha sorpreso tutti. Di tutto questo non rimarrà pietra su pietra. E per i discepoli la distruzione del Tempio significava il crollo di tutte le loro speranze, di tutte le loro certezze anche religiose, perché nel Tempio c'era la presenza del Signore, quel Signore Dio di Israele invincibile che aveva sconfitto l'esercito egiziano. Il Tempio non poteva crollare e per cui di fronte all'affermazione di Gesù sono rimasti sconcertati. Se non rimane pietra su pietra del Tempio, che ne è di tutte le nostre speranze? Ecco, è di fronte a questo stupore che è stato suscitato nei suoi discepoli dalle sue parole che Gesù ha introdotto un annuncio sorprendente. C'è un mondo che sta per finire, che deve finire, ma c'è da rallegrarsi, non da rattristarsi, perché sta per nascere un mondo come quello che Dio ha voluto. Entrerà nel mondo una forza capace di distruggere, di eliminare quel germe negativo che ha portato a quel mondo triste, colmo di ingiustizie, nel quale noi stiamo vivendo. Ascoltiamo questo annuncio. Vi saranno segni nel sole, nella luna e nelle stelle, e sulla terra angoscia di popoli in ansia per il fragore del mare e dei flutti, mentre gli uomini moriranno per la paura e per l'attesa di ciò che dovrà accadere sulla terra. Le potenze dei cieli, infatti, saranno sconvolte. Stiamo preparandoci alla festa del Natale e tutto dovrebbe parlarci di gioia, di festa, di canti, di pace, di amore. Invece le parole di Gesù che abbiamo appena ascoltato sembrano incutere paura e quindi ci sembrano poco adatte al tempo liturgico che ci prepariamo a vivere. Se ci spaventano è perché non abbiamo capito il linguaggio impiegato da Gesù. Gesù ha introdotto il suo messaggio con il linguaggio apocalittico. E apocalittico non significa catastrofico, anche se le immagini suggeriscono catastrofi. Apocalittico significa svelare, togliere il velo su un mistero che esiste nel mondo. E qual è questo mistero? È quello di sempre, mistero del dolore. Perché? Perché le ingiustizie, perché le guerre, perché le violenze sui più deboli, i soprusi, le oppressioni, la miseria accanto al lusso più sfrenato, allo spreco. E credo che tutti noi a volte ci siamo posti questo interrogativo: ma Dio ha fatto bene questo mondo? Certo, Dio lo ha fatto bene e
questa situazione misteriosa che ci pone degli interrogativi, non l'ha creata Dio, ma durerà sempre questo mondo che è mosso da una forza che è negativa, che porta a queste situazioni che sono insopportabili, intollerabili. Ecco allora la domanda che si ponevano al tempo di Gesù e che ci poniamo anche noi oggi. Questo mondo durerà sempre o è destinato a scomparire per lasciare il posto a un mondo completamente nuovo, proprio quel mondo che Dio ha voluto fin dal momento della sua creazione. Ecco, le parole di Gesù vogliono togliere questo velo e impiega le immagini apocalittiche che adesso cerchiamo di decodificare. Anzitutto parla di segni nel sole, nella luna e nelle stelle. Ecco, i popoli dell'antico Medio Oriente contemplavano più di noi il firmamento e regolavano la loro vita osservando il corso degli astri e il regolare susseguirsi delle stagioni. Più di noi alzavano lo sguardo al cielo, noi lo ripieghiamo fin troppo sui nostri smartphone, loro lo sollevavano verso il cielo. E per loro, come per noi, se c'è qualcosa che immaginiamo stabile, immutabile, è proprio il muoversi regolare degli astri e dei pianeti del firmamento. A nessuno di noi passa per la mente che domani il Sole non sorga puntuale al secondo a oriente. Ecco, c'è anche il salmista del Salmo 72, il quale quando compone il suo epitalamio per il sovrano nel giorno della sua intronizzazione, cosa gli augura? Il tuo regno duri come il sole, perché il sole dura sempre, come la luna, per tutti i secoli. Il tuo regno sarà un regno di pace finché non si spenga la luna. La luna non si spegnerà mai perché gli astri del firmamento sono stabili, immutabili. Cosa intende dire allora Gesù quando impiega queste immagini? Sole, luna, stelle, le potenze del cielo saranno sconvolte. Ecco, i profeti avevano descritto in modo molto efficace il mondo di cui tutti noi desideriamo la fine. Avevano parlato del mondo fatto di ingiustizie, di guerre, di violenze nei confronti dei più deboli, il mondo retto da un ordine sociale che è disordine. Ecco, anche noi oggi pensiamo che questo mondo qui sia stabile, inamovibile. Quante volte abbiamo sentito dire non cambierà mai nulla. Troppo forti sono i poteri del male. Pensiamo all'economia, alla pubblicità che vende menzogne, fake news e riescono in tutti i modi e con tutti gli strumenti del digitale a comunicare le menzogne. E allora viene voglia di lasciar cadere le braccia. Questo mondo continuerà così. Ecco l'immagine efficace, introdotta da Gesù. Quello che sembra immutabile, inamovibile, Dio lo sconvolgerà, verrà buttato all'aria perché introdurrà nel mondo una forza molto più potente delle forze del male. E sarà la fine non soltanto del mondo delle ingiustizie sociali, ma anche la fine di una struttura religiosa che tutti ritenevano destinata a durare eternamente perché era detentrice dell'autorità divina, quella religione che inculcava nel popolo un rapporto commerciale con Dio. Qual era la religione del tempo di Gesù? Quella che Gesù condanna e dice adesso è finita questa religione, questo modo di rapportarsi con Dio. Andavano al Tempio, offrivano i sacrifici
al Signore e se offrivano sacrifici si aspettavano poi i suoi favori. Osservavano i precetti e così il Signore benediva la famiglia, i raccolti. Era un rapporto commerciale con Dio, il volto del Padre, annunciato da Gesù e riprodotto perfettamente sul suo volto. Non vuole assolutamente questo rapporto, perché Gesù è venuto a parlarci, ad annunciarci la gioia di un amore incondizionato di Dio. Non vuole nulla da noi Dio. Noi dobbiamo accogliere i suoi doni e se li accogliamo noi siamo felici. E lui l'unica cosa che vuole è la nostra gioia. Ecco che cosa annuncia Gesù. Il tramonto del Dio suscettibile, vendicativo, che pretende obbedienza, che esige che gli si chieda scusa se per caso qualcuno osa sottrarsi ai suoi ordini, altrimenti scatena i suoi castighi. Ecco, Gesù con questa immagine del crollo del mondo antico dice: è entrata nel mondo una forza nuova che è il suo spirito, lo spirito dell'amore, che vince la forza negativa dell'odio, dell'egoismo. Il mondo nuovo non sarà più regolato da queste forze che hanno dominato fino alla sua venuta. Poi, dopo i segni del cielo, passa ai segni sulla terra, sempre immagini apocalittiche. Sulla terra ci sarà angoscia di popoli in ansia per il fragore del mare e dei flutti. Non spaventiamoci, è un annuncio di grande gioia, perché il mare era il simbolo delle forze negative. Nel mare c'erano i mostri che lottavano contro la vita e contro il progetto d'amore di Dio. Cosa fa il mare adesso che arriva questa forza divina? Non può che agitarsi nel tentativo di resistere, di perpetuare il mondo antico. Non ce la farà. E questo conflitto fra le forze del bene e le forze del male non può che generare angoscia e paura anche nei giusti, perché, dice, gli uomini moriranno di paura perché non sanno, attenderanno ciò che sta per accadere sulla terra. Bene, anche noi moriamo un po' di paura perché ci accorgiamo che c'è un conflitto fortissimo fra le forze del mondo vecchio, che le conosciamo molto bene, e quella forza nuova, che è lo spirito che attua in coloro che accolgono la proposta di mondo e di uomo nuovo al quale Gesù ha dato inizio. E anche noi abbiamo paura perché ci spaventiamo. Chi vincerà? E tante volte pensiamo le forze del bene avranno la peggio, verranno sopraffatte. Gesù vuole darci con queste immagini l'annuncio che le forze del bene avranno il sopravvento. Vuole evitare il pericolo che noi vediamo molto attuale, molto concreto, e anche coloro che hanno dato fiducia alla sua proposta di mondo e di uomo nuovo lasciano cadere le braccia rassegnati. No. È iniziato il mondo nuovo e c'è stato un passaggio fra due epoche della storia, quella del mondo antico e quella del mondo nuovo. Il passaggio dal mondo disumano al mondo realmente umano era già stato annunciato dal profeta Daniele e Gesù richiama questa profezia applicandola a sé. Ascoltiamo. Allora vedranno il Figlio dell'uomo venire su una nube con grande potenza e gloria. Quando cominceranno ad accadere queste cose, risollevatevi e alzate il capo, perché la vostra liberazione è vicina. Nel capitolo 7 del libro del profeta Daniele
viene presentato il mondo vecchio, quello antico, come un mondo bestiale. Infatti le immagini sono quelle del susseguirsi dei regni e degli imperi che sono leoni, leopardi, che sbranano coloro che ci sono prima di loro e poi instaurano un potere che è altrettanto bestiale. Ecco, nel libro del profeta Daniele viene annunciato finalmente la venuta del regno del figlio dell'uomo. Figlio dell'uomo, nella lingua ebraica, significa semplicemente uomo. Un uomo vero che realizza in pienezza l'identità umana. L'uomo egoista, violento, sfruttatore, dissoluto, è disumano, è bestiale e crea quel mondo vecchio del quale già il profeta Daniele aveva annunciato la fine. Ecco ciò che Gesù annuncia, il trionfo dell'umano sul disumano. Difatti dice: quando cominceranno ad accadere questi segni, e noi dobbiamo essere in grado di cogliere questi segni del mondo nuovo, perché siamo spaventati dalle vittorie del mondo antico, quello del male. No, dobbiamo essere vigilanti e saper cogliere la presenza del mondo nuovo. E ecco la domanda allora che noi ci poniamo: come collocarci di fronte a questa rivelazione fattaci da Gesù? Perché ci si può lasciar coinvolgere in questa storia di Dio oppure si può rimanere ai margini. Cosa ci dice di fare Gesù? Prima cosa, mettetevi diritti. Il verbo greco è molto bello. Anakupto significa tu che pieghi il capo, che ti inchini magari per vergogna, per paura, perché sei schiacciato. Mettiti dritto. Questo verbo è impiegato un'altra volta dall'Evangelista Luca quando parla della donna curva, che era andata sempre curva, è proprio l'immagine della donna che lungo la storia ha sempre dovuto chinare il capo. Gesù dice: è nato il mondo nuovo, mettetevi dritti tutti voi che andate piegati, non rassegnatevi alle diverse schiavitù alle quali siete sottomessi. Schiavitù magari che vengono da culture che sono pagane, da tradizioni o da mode. No, se voi siete schiavi di queste cose, mettetevi diritti e non rassegnatevi nemmeno a chinare il capo a causa di una vostra storia dolorosa, magari fatta di peccati, di fragilità, di errori che avete commesso. Non rassegnatevi, mettetevi dritti perché Dio vi ama così come siete. Seconda cosa che dovete fare, alzate la testa, guardate in alto, pensate al senso del vostro esistere. Non ripiegate la vostra testa sulle realtà materiali che sono importanti ma non sono l'assoluto. Levate le vostre teste, guardate al senso del vostro esistere perché si avvicina la vostra liberazione. Quando cominceranno ad accadere queste cose, preparatevi perché dovete cogliere i segni del mondo nuovo e inserirvi in questa nuova realtà. E ora Gesù fa 2 raccomandazioni. Ascoltiamolo. State attenti a voi stessi, che i vostri cuori non si appesantiscano in dissipazioni, ubriachezze e affanni della vita, e che quel giorno non vi piombi addosso all'improvviso. Come un laccio, infatti, si abbatterà sopra tutti coloro che abitano sulla faccia della terra. Vegliate in ogni momento, pregando, perché abbiate la forza di sfuggire a tutto ciò che sta per accadere
e di comparire davanti al Figlio dell'uomo. Sentiamo adesso che raccomandazioni ci fa Gesù nell'attesa che nasca e come dobbiamo inserirci in questo mondo nuovo al quale ha dato inizio. La prima di queste raccomandazioni non è stare attenti al male che fanno gli altri. State attenti a voi stessi, a vigilare su voi stessi anzitutto, perché ci sono dei pericoli, dei rischi che potete correre. Il primo di questi rischi è che i vostri cuori si appesantiscano, cioè che perdano la sensibilità religiosa e umana del messaggio che Gesù ha dato. Siccome viviamo nel mondo, viviamo accanto a mode, a una logica che non è quella del Vangelo, anche noi possiamo essere pian piano introdotti a pensare, ad agire almeno un po' come fanno tutti. Gesù dice: vigilate su voi stessi. Guai se ci integriamo così pienamente nel presente, nelle cose materiali, al punto da non lasciare più spazio alla ricerca dei valori, del senso della vita, finiamo per scivolare sul modo di pensare e di agire di tutti. Vigilate su voi stessi, quindi rimanete sempre in contatto con la mia parola. Secondo pericolo, le crapule, le ubriachezze. Cosa si intende con questa immagine? Si intende tutto ciò che stordisce, tutto ciò che fa perdere il contatto con la realtà. Chi beve, chi si ubriaca, vive poi in un mondo illusorio, non reale. E questo stordimento che viene dalle cose materiali, che può essere anche il successo professionale, per cui non si pensa ad altro, o possono essere tutte le realtà illusorie, effimere, in mezzo alle quali noi viviamo. Ecco, tutto questo è presentato con questa immagine di un qualcosa che ci stordisce, ci ubriaca. E quando uno è ubriaco è meglio che non faccia acquisti perché lo imbrogliano. E noi nelle scelte della vita, se siamo storditi dalla pubblicità, per esempio, dal modo di ragionare, dai discorsi, dalla pubblicità che viene fatta anche in TV, dai talk show effimeri, anche noi finiamo per essere poi storditi e ubriacati da tutte queste cose e poi facciamo delle scelte errate. Poi ancora gli affanni della vita. Non è che le cose materiali non siano importanti, ma non sono le uniche. Le preoccupazioni per la vita biologica non possono assorbire tutto il nostro interesse. Se sei ripiegato sulle realtà terrene come se fossero le uniche e l'assoluto, non dai poi il giusto valore alle cose della vita. Poi continua dicendo: attento che puoi essere vittima di un laccio che ti piomba addosso. Laccio vuol dire che ti lega, che non riesci più a fare nessun movimento. Bene, dice Gesù, stai attento, che puoi venire intrappolato in scelte che non ti lasciano poi più pensare ed agire e scegliere nella tua vita. Pensaci, perché poi alla fine potresti essere vissuto incatenato a un mondo immaginario, perché quello vero di mondo, le scelte giuste, non si rivelano immediatamente. Chi ha scelto bene nella vita lo vede alla fine. E l'invito questo alla saggezza, a saper leggere il senso della storia, a cogliere il traguardo, sapere qual è la direzione che deve essere presa oggi nella vita. E ultima raccomandazione, la preghiera. Preghiera significa rimanere costantemente in contatto e in dialogo con il Signore
in modo da fare tutte le scelte secondo quello che Lui ci suggerisce. Ecco, questa è la preghiera e conclude Gesù dicendo: quando il Signore viene nella nostra vita con la sua parola e con la sua luce, vuole che siamo trovati in piedi davanti al Figlio dell'uomo. Il Figlio dell'uomo è la proposta di uomo che Lui fa e noi il Vangelo difatti lo ascoltiamo in piedi proprio perché siamo pronti ad accogliere la sua proposta e a eseguirla. Siamo in attesa della venuta del Signore e ci stiamo preparando proprio per accoglierlo in piedi, pronti ad eseguire ciò che Lui ci dice, perché allora diventiamo costruttori con Lui del mondo nuovo e dell'uomo nuovo. Auguro a tutti una buona domenica e una buona settimana.